In italiano abbiamo la clava, in latino clava, questa U viene talvolta pronunciata U, talvolta V, chi ha studiato il latino questo lo sa, e viene dal sumerico hal, quella hal, come succede spessissimo in Sardegna, c'è la metatesi, il capovolgimento, perciò va hal, hla, un capovolgimento che avvenne anche in Italia, clava, bastone forte e pesante, vedete in sumerico, hal, bastone, U, peso, A, forte, halwa uguale bastone forte e pesante. Poi continuiamo, vedete, spistidai, ammazzare tagliando la nuca, a colpi di pietra, a colpi di bastone, non importa. Spistidada, dal babilonese pistu, far violenza, usare villania, eccetera, più idu, forza. Poi abbiamo un altro modo che usiamo ancora in Sardegna, intolare. Tenete conto del fatto che la Sardegna è quasi un continente. Questo significa che moltissimi di voi non conosceranno molte parole campidanesi oppure logudoresi. Non parlo di quelle barbaricine vere e proprie, perché la Sardegna ha quasi 100.000 vocaboli e non tutti li conosciamo, ma intolare nel nord Sardegna è usato normalmente per ammazzare, ma non sanno quelli del nord Sardegna che inizialmente significava annegare una persona, da tul, pozzo, perciò l'ho sottolineata anche la radice, tol, intolare, are è il suffisso che usiamo attualmente nei nostri verbi. Poi ficchire, ammazzare, dal sumerico pelkud, che è la stessa voce di piccu, del picco, tutti sapete cos'è il picco, il piccone, noi lo chiamiamo piccu, in italiano più che altro piccone. Poi in sassarese abbiamo la parola ipasizia, che Wagner per primo non riuscì a capire per niente. Ipasizia, cioè disintegrare, annullare, cancellare, invece lui intendeva pasticciare una persona, che so io, sporcarla col fango. Figuratevi che linguista, meno male che sono sassarese, io l'ho imparata fino a quando avevo 2 anni. Ipasizia, quello è il vero significato. E vedete da dove deriva, dalla carico, eradere, raschiare, eliminare, cancellare. Poi c'è l'impiccu, l'impiccagione, che deriva dal babilonese piccu, che significa letteralmente strangolamento. Questa parola anch'essa ci rinvia alla più alta antichità, quando l'uomo non era ancora in grado di fare le corde con steli intessuti fra di loro, e perciò quando voleva uccidere il nemico l'unico sistema era questo, strangolarlo. L'impiccagione deriva dal babilonese picco. Poi nel nord Sardegna, non so se anche qua, c'è occhire, bocchire, uccidere, pure in latino lo usano. Ecco, e arriviamo all'evoluzione tecnologica della lancia, la quale evidentemente questa evoluzione ci fu al momento in cui l'uomo, che mentre aveva inventato il fuoco, riuscì a staccare dei rami dagli alberi, individuando gli alberi migliori a quel fine e raddrizzandoli adeguatamente al fuoco e poi raschiandoli bene su una roccia, su qualcosa nella punta, in modo tale da fare una lancia naturale, perché la metallurgia non esisteva ancora. E da qui anche i latini lancia, che parola che viene considerata dal dizionario etimologico della lingua italiana come parola di oscura origine straniera. Guardate un po' come se la cavano. Come dire che non sanno da dove derivi, ed è dal sumero lam, albero, hal, stick, bastone. Lam, hal, che poi noi col passare dei secoli pronunciamo con la C, quella strana, normalmente dai sardi ma anche dagli italiani viene pronunciata C, per cui lancial, c'era una L finale. Bastone d'albero, letteralmente. Guardate come la lingua in origine era molto primitiva, però quella primitività alla quale io riesco a riagganciarmi ci consente
di capire qual era il significato delle parole, perché le parole hanno tutte un significato. Non a caso, vedete, il dizionario etimologico dell'italiano dice parola di origine oscura. Lancia, c'è in latino lancia, ma l'origine qual è? Oscura. Come dire, ma su questo loro sono veramente malmessi per quasi tutte le parole della lingua italiana, perché hanno perduto il significato della parola. Io invece vado a riscoprire il significato, cioè quella parola, cosa significava in origine. Tirare, ecco, tutti sanno che prima si inventò la lancia, per ovvi motivi, un ramo d'albero, eccetera. Poi si inventò la freccia ci voleva un'intuizione tecnologica difficile, l'invenzione dell'arco. Infatti, vedete, tirare dal sumerico tir, che significa arco. Appena fu inventato l'arco, furono inventati anche gli arcieri. Pittatu, io ci ho messo la T tra parentesi, in origine era Fittatu, poi divenne Fittau in Sardegna e divenne un cognome. Pittatu è una parola egizia, significa arcieri. Poi noi in Sardegna vedete come si evolvono le parole e anche i cognomi, perché i cognomi sono normalmente antichissimi nomi personali o antichissimi nomi di cosa, o antichissimi nomi di professione. Ecco, vedete voi stessi, Angozzi significa letteralmente testa di freccia rotta, spuntata, smussata. Giagoni, ecco, era il bastoncino, come vedete, il bastoncino per le punte della freccia, cioè proprio Giagone era il bastoncino a cui si attaccava la punta della freccia. Mangroni, ecco, qua arriviamo allo scudo tondo dei nuragici, lo scudo tondo che nessuno aveva mai scoperto il nome, l'ho scoperto io tramite un cognome di Zediani, dal sumerico mana, unità di peso, più gur, scudo circolare, più unil, subalterno, umile, servile. Il composto mangurunil significò scudo circolare di peso leggero. Automaticamente siamo allo scudo dei bronzetti nuragici, che era piccolino. Ce n'erano di due tipi, però quello che normalmente vediamo nei bronzetti nuragici è molto agile, cioè lo si utilizza con estrema facilità. Evidentemente era uno scudo di assalto, perché con la spada nell'altra mano poteva andare all'assalto con estrema facilità. L'eppa è un coltello appunto che noi possiamo richiudere, vedete voi stessi, dalla babilonese a sino-babilonese lippu, incartamento, cioè la tecca dove si incastra la lama, e anche eleppu, nave, barca, è un traslato questo eleppu, riferito alla cavità della nave, destinata evidentemente a ricevere merci nella stifa. Andiamo avanti. Baranta, e qua ci divertiamo un po' perché Baranta anch'esso un cognome in Sardegna, dal sumerico bar, straniero, più anta, compagno, letteralmente compagno straniero, presso gli Sciardana stessi, eccetera. C'era una compagine di gente di tutte le nazionalità, e poi ditemi che non conoscevano le lingue di Sciardana. Va bene, i grandi eserciti, per esempio, prendiamo il grande esercito greco che combatté contro Troia, o viceversa il grande esercito troiano che difese Troia dai greci. In realtà erano eserciti compositi di nazionalità molto ma molto diversa, come sapete. E così fu per i popoli del mare, che erano di parecchie nazionalità. Come vedete poi c'è l'altro cognome, Bebbere, che è un raddoppiamento di accadico Beru selezionato. Bebbere, perciò Beru raddoppiato, Bebberu significa elite di soldati, truppe sceltissime, e ce l'abbiamo anche nel cognome italiano Benio. Ecco, fermiamoci alla cavalleria, perché noi avevamo anche la cavalleria. La cavalleria è chiamata in modo strano, noi la conosciamo per l'Ardia, la conosciamo materialmente. Però l'Ardia veniva, Francesco Cesare Casula
il suo dizionario di storia della Sardegna, parla dell'Ardia come di una cavalcata, come una breve spedizione di un giorno o roba del genere in terra nemica a servizio del re, del dominante, insomma. Però questa parola Ardia, Bardia, Vardia, Guardia, tutte parole sarde, indicano lo stesso fenomeno che poi appunto continuò a indicare le cavalcate medievali. Viene dal latino ardu, vardu, che significa schiavo, servitore, da cui il cognome Ardu. Perché schiavo servitore? Perché evidentemente la cavalleria, essendo un corpo combattente di elite, perché avevano il cavallo, bisognava avere anche i soldi, anche allora, anche anticamente c'erano i poveri, perciò non tutti, voi che avete studiato la storia romana e la storia greca, sa benissimo la differenza tra i cavalieri e i fanti che andavano a piedi. I fanti andavano a piedi perché non potevano permettersi il cavallo, perciò non erano guardia scelta, la cavalleria era guardia scelta. Ma perché li chiamavano servitore, schiavo? Perché evidentemente, almeno presso i paesi della Sardegna, i villaggi della Sardegna, i cavalieri facevano giuramento di servitù, di dedizione al paese, come guardiani, eccetera, eccetera. Da qui la parola Ardu, che però è sempre il cognome Ardu, che è sempre collegato con l'Ardia. Andiamo pure avanti. Ecco, un'altra parola collegata con l'Ardia è Savardeina, che è un nome, un termine musicale di orgosolo e solo di orgosolo. Guardate bene, un uganto a ballo, e viene chiamato così, ed è l'unico canto della Sardegna che non abbia esecuzione coreica, non è danzato. Non è danzato con Baduttundu o roba del genere. È un canto marziale, pertanto. Infatti viene sempre da Ardu, Vardu, servitore, Vardeina. Evidentemente era il canto che i cavalieri elevavano prima di andare in battaglia e quelli sopravvissuti elevavano dopo in ringraziamento al Dio sommo.